Apriamo le nostre Bibbie nel Salmo di numero 84. Salmo numero 84. E mettiamoci in piedi per leggere la parola di Dio. Alzatevi. Ecco. Grazie. Salmo numero 84. Oh, quanto sono amabili le tue dimore, Signore degli eserciti. L'anima mia langue e ven meno, sospirando i cortili del Signore. Il mio cuore e la mia carne mandano grida di gioia al Dio vivente. Anche il passero trova una casa e la rondine un nido dove posare i suoi piccini. Presso i tuoi altari, o Signore degli eserciti, Re mio, Dio mio. Beati quelli che abitano nella tua casa e ti lodano sempre. Beati quelli che trovano in te la loro forza, che hanno a cuore le vie del santuario. Quando attraverseranno la valle di Baca, essi la trasformano in luogo di fonti e la pioggia d'autunno la ricopre di benedizione. Lungo il cammino aumenta la loro forza e compaiono infine davanti a Dio in Sion. Ó Signore, Dio degli eserciti, ascolta la mia preghiera. Porgi orecchio, ó Dio di Giacobbe. Vedi, ó Dio, nostro scudo, guarda il volto del tuo unto. Un giorno nei tuoi cortili val più che 1000 altrove. Io preferirei stare sulla soglia della casa del mio Dio che abitare nelle tende degli empi. Perché Dio, il Signore, è solo il scudo. Il Signore concederà grazia e gloria. Egli non rifiuterà di fare del bene a quelli che camminano rettamente. Ó Signore degli eserciti, beato l'uomo che confida in te. Che possiamo iniziare il nostro culto stasera con questa fiducia. Il nostro Dio è un Dio che non cambia, un Dio che non mente, un Dio che compie le sue promesse, che possiamo dedicare questo tempo ad adorare e glorificare questo Dio, il nostro Dio. Amen, preghiamo. Grazie Padre, grazie perché Tu ci concedi di essere nella Tua presenza, Signore. Grazie perché possiamo riunirsi come famiglia, come fratelli in Cristo Gesù per adorare il Tuo santo nome, Padre. Ti chiedo, Signore, accetta la nostra adorazione e parla al nostro cuore, in nome di Gesù. Amen. Buonasera Chiesa, sono già tutti in piedi, bello. Oggi è una giornata molto speciale, perché sapete perché? Perché abbiamo un incontro con il nostro Signore, quindi invito la Chiesa a cantare assieme con noi, che possiamo lodare il nostro Signore con gioia e con allegria, perché Lui merita tutto quello che siamo, tutto quello che abbiamo, che facciamo tutto per Lui. Che scuote tutto il mondo intero, che ci stupisce in ogni istante. Il Re di gloria, Gesù è il Re dei Re. Questa è la grazia tua e il tuo infinito amore. Hai preso il posto mio, portato i piedi miei, hai dato la tua vita perché io fossi libero. Oh, Gesù, io canto di ciò che
che hai fatto in me. Sentiamo che spazza via. Che spazza via la confusione che ci ha reso suoi figli e figlie, eredi di gloria. Gesù è la deità che guida il mondo con la giustizia, il cui splendore è come sole, eredi di gloria. Gesù è la deità. Questa è la grazia tua e il tuo infinito amore. Hai preso il posto mio, portato ai piedi miei. Hai dato la tua vita perché io fossi libero. Oh Gesù, io canto ciò che hai fatto in me. Cantiamo degno. Dio è colui che ha vinto la morte. Dio è l'agnello di Dio. Dio è colui che ha vinto la morte. Dio è l'agnello di Dio. Dio è colui che ha vinto la morte. Dio è l'agnello di Dio. Degno, degno, degno sei. Questa è la grazia tua, il tuo infinito amore. Hai preso il posto mio, portato ai piedi miei. Hai dato la tua vita perché io fossi libero. Oh Gesù, io canto di ciò che hai fatto in me. Questa è la grazia del nostro Signore Gesù Cristo, che è morto 2000 anni fa per tutti i nostri peccati. Per essere qui oggi, noi siamo qui perché Lui è stato lì, in quel momento, è stato in quella croce, e ha pagato per tutti i nostri peccati, e questo significa grazia. È quello che abbiamo ricevuto senza meritare niente. E questo è il nostro Signore, un Signore che ci regala, un Signore che ci dona la vita eterna, senza che noi abbiamo qualche merito per quello. Questa è la grazia del nostro Signore Gesù Cristo. È stato preparato la casa del mio cuore. Tu sei il motivo per il quale sono qui. Mettiamo i tuoi figli. Siamo piedi due o tre.
è stato preparato la casa e anche il mio cuore. Tu sei il motivo per il quale sono qui. Pensiamo ai tuoi figli. Tuoi figli sono arrivati e ora siamo più di due. I cuori sono predisposti a bruciare per te. In tutti i versi e canzoni che io canterò, tutte le volte che mi prostro, io voglio dirti che tu hai il regno, la gloria per sempre. Tu hai il dominio, la forza, amen, amen. Tu hai il regno, la gloria per sempre. Tu hai il dominio, la forza, amen, amen. Sei salvo, nessun'altra è come te, nessun'altra è come te, nessun'altra
Nessun altro Signore come te, nessun altro è un Dio potente, nessun altro è un Dio meraviglioso, nessun altro è un Dio che è ogni giorno con noi come te, Signore. Sei grande, sei potente, sei tutto quello che abbiamo, Signore, tutto quello che siamo è per te, Signore. Vogliamo questa sera, Signore, e ogni giorno dichiarare, Padre, che sei santo, dichiarare, Padre, che sei il nostro Padre, dichiarare che sei quello che guida le nostre vite, Signore, quello che è davanti, Padre, a tutte le nostre decisioni, Signore, quello che è davanti, Padre, a tutti i nostri problemi, Signore, e anche quello che è responsabile per tutte le nostre felicità, Padre. Tutti i momenti di gioia che abbiamo, Signore, ogni vittoria, Padre, non è per merito nostro, non è per la forza del nostro braccio, Signore, no. È tutto perché, Signore, è stato lì 2000 anni fa in quella croce, Signore. È tutto perché sei santo, tutto perché sei meraviglioso, tutto perché sei un Dio potente. Questa sera, Padre, vogliamo dirti che sei santo, vogliamo dirti che la nostra vita, Signore, è dedicata a te, Signore. È tutto tuo, Signore. Grazie, Padre. Parlavo ma tu cantavi su di me. Sei buono, Padre. Ecco quanto buono sei con me. Non vivevo mai, tu soffiavi lì in me. Amore tuo, lascia ancora le 99 per cercare me. Non l'ho meritato, mai guadagnato, mai così che ami tu. Oh, with travolgente, infinite audace amore tuo. Lottavi per me quando ero nemico tuo. Ecco quanto buono sei con me. Hai pagato, Signore. Lottavi per me. Ecco quanto buono sei con me. Oh, mi travolgente, infiniti, audace amore tuo. Lascia ancora
menzogna per raggiungermi. Illumino ogni ombra, scaglio ogni montagna per raggiungermi. Fatto tutto, Signore. Batti ogni barriera, scaccio ogni menzogna per raggiungermi. Illumino ogni ombra, scaglio ogni montagna per raggiungermi. Batti ogni barriera, scaccio ogni menzogna per raggiungermi. Illumino ogni ombra, scaglio ogni montagna per raggiungermi. Batti ogni barriera, scaccio ogni menzogna per raggiungermi. Siamo illumini. Ogni ombra, scaglio ogni montagna per raggiungermi. Batti ogni barriera, scaccio ogni menzogna per raggiungermi. Illumino ogni ombra, scaglio ogni montagna per raggiungermi. Batti ogni barriera, scaccio ogni menzogna per raggiungermi. Illumino ogni ombra, scaglio ogni montagna per raggiungermi. Batti ogni barriera, scaccio ogni menzogna per raggiungermi. Travolgente, infinite audacia. Andiamo, Signore. Mai così Grazie, Signore. Soltanto le 99, Signore, che ci eri già, Signore, sei andato a cercarci, Signore. Sei andato in cerca di quella una, Padre, che era lì in mezzo, Signore, al buio, Padre, in mezzo a tutti i pericoli, Signore, in mezzo ai peccati, Padre. Quella là eravamo noi, Signore. Il Signore, Padre, è sceso del tuo trono, Signore, di grazia e misericordia, Padre. Sei andato in cerca di noi, Signore. Perché, Padre, senza la tua mano, Signore, era impossibile, Padre, trovare, Padre, la strada giusta, Signore. Senza, Padre, la tua grazia, Signore, era impossibile, Padre, di vedere, Signore, il tuo amore, Signore, meraviglioso. Ti ringraziamo, Padre, per l'opportunità, Signore, di amarti, Signore. Opportunità, Signore, di servire a te, Signore. Opportunità di trovare grazia, Signore, in te, Padre. Ti ringraziamo, Signore, perché sappiamo che, Padre, non abbiamo merito, Signore. Sappiamo che, Padre, non abbiamo forza, Signore. Sappiamo che, Padre, i nostri occhi, Padre, per forza nostra, Signore, mai guarderanno a te, Padre. Però con la tua grazia, Signore, con il tuo amore, Signore, sappiamo, Padre, che possiamo guardarti, Signore. Sappiamo che possiamo vedere il tuo amore meraviglioso, Signore. Sappiamo che possiamo vedere, Signore, tutto quello, Padre, che hai preparato per noi, Signore. Ogni strada, Signore, che hai creato per noi, Signore. Io non so se sei in difficoltà, non so se stai passando per un momento difficile, non so se magari la tua vita in questo momento è persa in mezzo al buio.
Non lo so. Ma di una cosa io so, che il nostro Dio è quello che lascia le 99. Che il nostro Dio è quello che va in cerca del figlio perso. Questo è il nostro Dio. Ci ama in un livello che lascia le 99 per vedere uno solo che è perso. Grazie Padre. Dio ci porta la provvigione, Dio ci porta l'amore, Dio ci porta anche la grazia in mezzo ai momenti di difficoltà. In mezzo a ogni battaglia il Signore ci porta in refrigerio, ci porta l'aria. Ringraziamo Signore. Grazie Signore, grazie per questo momento di lode e di adorazione, Signore. Consegniamo a te, Signore. Cantiamo per te, Signore. Siamo qui per te. Ti chiediamo, Padre, da continuare con noi, Signore, a manifestare il tuo Spirito Santo, Padre, a insegnarci, Signore, attraverso la tua parola, Padre. E ti ringraziamo, Signore, per l'opportunità di essere qui come Chiesa, di poter lodare a te, di poter avere un momento di crescita spirituale con te, Signore, di poter avere un momento in cui possiamo sentire la tua parola, Dio. Ti ringraziamo, Signore, nel nome santo di Gesù. Amen. Potete sedervi. Sì, sì. Buonasera ragazzi. Ragazzi, prima di iniziare e prima che io mi dimentichi, una parolina con voi. So che non è esattamente un problema Agamove, ma della nostra Chiesa. Però
arrivare in orario al culto è così importante come essere presente al culto. Quando il momento in cui arriviamo diventa una cosa, come posso dire, superficiale, banale, quando arrivo, dimostra l'importanza che date ad essere qui. E se non è importante essere qui per voi, di nulla vale essere qui. Perciò io so che evidentemente succedono cose, ci sono altri impegni e tutto quanto, non sempre riusciamo ad arrivare nel momento in cui ci programmiamo per arrivare. Ma un conto è non riuscire ad arrivare in orario perché è successo qualcosa. Un altro è essere disrispettoso, funziona? C'è questa parola? Sì? Con il culto che offriamo al nostro Dio. Quindi probabilmente se lasciassi questo alla fine mi avrei dimenticato. È importante perché dimostra dov'è il vostro cuore. E c'entra un po' con quello che parleremo stasera. Non proietteremo i versetti, perciò vi chiedo di aprire le vostre Bibbie, anche sul telefono se ce l'avete, e di seguire. Marco, capitolo 4, versetti 1 a 20. Marco 4, 1 a 20. Il testo dice: Gesù si mise di nuovo a insegnare presso il mare e una grandissima folla si radunò intorno a lui, tanto che egli, montato su una barca, vi sedette stando in mare, mentre tutta la folla era a terra sulla riva. Egli insegnava loro molte cose in parabole e diceva loro nel suo insegnamento: Ascoltate, il seminatore uscì a seminare. Mentre seminava, una parte del seme cade lungo la strada e gli uccelli vennero e lo mangiarono. Un'altra cade in un suolo roccioso, dove non aveva molta terra, e subito spuntò perché non aveva terreno profondo. Ma quando il sole si levò, fu bruciata e non avendo radice inaridì. Un'altra cade fra le spine. Le spine crebbero e la soffocarono, ed essa non fece frutto. Altre parti caddero nella buona terra, portarono frutto che venne su e crebbe, e giunsero a dare il 30, il 60 e il 100 per uno. Poi disse: chi ha orecchi per udire, oda. Quando egli fu solo, quelli che stavano intorno con i 12 lo interrogarono sulle parabole. Egli disse loro: a voi è dato di conoscere il mistero del regno di Dio, ma a quelli che sono di fuori tutto viene esposto in parabola, affinché, vedendo, vedano sì, ma non discernano, udendo, odano sì, ma non comprendano, affinché non si convertano e non siano perdonati. Poi disse loro: non capite questa parabola? Come comprenderete tutte le altre parabole? Il seminatore semina la parola. Quelli che sono lungo la strada sono coloro nei quali è seminata la parola, e quando l'hanno udita, subito viene Satana e porta via la parola seminata in loro. E così quelli che ricevono il seme in luoghi rocciosi sono coloro che quando odono la parola la ricevono subito con gioia, ma non hanno in sé radice e sono di corta durata. Poi quando vengono tribolazioni o persecuzioni a causa della parola, sono subito sviati. E altri sono quelli che ricevono il seme fra le spine, cioè coloro che hanno udito la parola, poi le ansiose preoccupazioni mondane, l'inganno delle ricchezze e l'avidità delle altre cose, penetrate in loro, soffocano la parola, che così riesce infruttuosa. Quelli poi che hanno ricevuto il seme in buona terra sono coloro che odono la parola e accolgono e fruttano il 30, il 60 e il 100 per uno. Preghiamo.
Padre, in questo momento voglio chiederti di aiutarci a comprendere i misteri del tuo regno, della tua parola. Illuminaci, parla al nostro cuore stasera. In nome di Gesù. Amen. In un breve contesto, Gesù aveva già iniziato da un po' il suo ministero, la folla lo seguiva ovunque. C'è già stato un momento in passato dove lui ha dovuto salire su una barca per un po' allontanarsi dalla folla, perché ovviamente non entrerebbero in acqua, quindi è entrato su una barca, si è allontanato un po', così ha fatto di quella barca il suo pulpito, il suo palco, così da poter insegnare senza essere disturbato, senza che la folla lo spingesse e qualcos'altro. La situazione era un po' si ripetuta. Quando lui predicava in una casa, la casa diventava affollata. Quando era per strada, le strade si affollavano. Lì di nuovo era vicino all'acqua. Un'altra volta ha fatto di questa barca, si è allontanato un po' per poter insegnare. I versetti 1 e 2 dicono: Gesù si mise di nuovo a insegnare presso il mare. Una grandissima folla si radunò intorno a lui, tanto che egli, montato su una barca, vi sedette stando in mare, mentre tutta la folla era a terra sulla riva. Ed egli insegnava loro molte cose in parabole e diceva nel suo insegnamento. Qui Gesù, come faceva al solito, ha iniziato a insegnare. Ma su questa parabola, o non necessariamente su questa parabola, su questo momento è successo qualcosa di diverso. Lui stesso ha spiegato la parabola. Perciò ci concentreremo soprattutto sulle parole che Gesù ha utilizzato per spiegare. Versetti 3 a 9. Ascoltate, il seminatore uscì a seminare e mentre seminava, una parte del seme cadde lungo la strada e gli uccelli vennero e lo mangiarono. Un'altra cadde in un suolo roccioso dove non aveva molta terra e subito spuntò perché non aveva terreno profondo. Ma quando il sole si levò fu bruciata e non avendo radici inaridì. Un'altra cadde fra le spine crebbero e la soffocarono ed essa non fece frutto. Altre parti caddero nella buona terra, portarono frutto che venne su e crebbe, e giunsero a dare il 30, il 60 e il 100 per uno. Poi disse: chi ha orecchi per udire, oda. Soprattutto nei sabati all'incontro di Haga Movies, ormai siete già abituati con le prediche espositive. Cosa vuol dire una predica espositiva? Noi leggiamo il testo, noi spieghiamo il testo e noi applichiamo il testo al nostro contesto attuale. Colgo l'occasione perché dal prossimo mese in poi alcuni di voi hanno compilato quel formulario che vi ho girato, no? Sugli argomenti che volevate parlare. Perciò da settembre in poi, forse anche fino a fine anno, inizieremo a trattare quegli argomenti lì che avete scelto voi. Perciò usciremo di questo formato di prediche espositive e inizieremo le prediche più tematiche. Ma una predica espositiva è questo: leggere il testo, spiegare il testo e applicare il testo. Invece di spiegare il testo, come vi ho già anticipato, permetteremo che sia Gesù stesso a farlo, perché lo ha fatto con i suoi discepoli, quelli che lo seguivano. Versetto 10: quando egli fu solo, quelli che gli stavano intorno con i 12 lo interrogarono sulle parabole. Non solo i 12, immaginiamo, ok? Gesù aveva i 12 ormai già scelti, quelli che diventerebbero apostoli, ma avevano anche altri discepoli, persone che seguivano lui, seguivano i 12, che erano sempre insieme a lui, che diciamo che sono un gruppo diverso dalla folla. La folla si radunava perché dove arrivava le persone che vivevano lì intorno in quella regione ascoltavano parlare di lui,
ascoltavano riguardo alle cose che lui faceva, le opere miracolose che realizzava, le cose che insegnava, e uscivano o si avvicinavano a lui per imparare. Oltre questi, che comparivano quando lui era vicino, c'erano anche altri che lo seguivano ovunque. Okay? Quindi separiamo da qui in poi gli apostoli e alcuni discepoli che li seguivano. Questo gruppo, formato da apostoli e discepoli, una volta che era già tornato a terra, la folla si era allontanata e lui si trovava con loro in un momento meno, non ufficiale, meno, come si dice, meno formale o più informale, si avvicinarono a lui per dire: Signore, cos'è questa roba? Che c'entra i semi buttati per le strade? Spiegaci. Versetto 11. Egli disse loro: a voi è dato di conoscere il mistero del regno di Dio, ma a quelli che sono di fuori tutto viene esposto in parabole, affinché, vedendo, vedano sì, ma non discernano, udendo, odano sì, ma non comprendano, affinché non si convertano e non siano perdonati. Gesù applica una condanna preannunciata dal profeta Isaia nel capitolo 6, versetti 9 e 10, che dice: ed egli disse: va e di a questo popolo, ascoltate sì, ma senza capire, guardate sì, ma senza discernere, rendi insensibile il cuore di questo popolo, rendili duri gli orecchi e chiudili gli occhi, in modo che non veda con i suoi occhi e non oda con i suoi orecchi, non intenda con il cuore e non si converta e non siano guariti. Dio, attraverso il profeta Isaia, e ora Gesù stesso, compiendo questo giudizio profetico che era già stato annunciato da Isaia, dice che quelle persone che erano di fuori, qui parlava probabilmente di una folla particolare, di un gruppo particolare di ebrei, dicendo che a loro era stato permesso di ascoltare i suoi insegnamenti, ascoltare le sue parole e non comprendere, perché loro non sarebbero stati salvati. Un po' duro di sentire questo, no? Come mai Gesù predica, ma non permette che alcune persone riescano a comprendere quello che sta insegnando, per così essere giudicati? Il loro cuore era così indurito, così ostinato al peccato, che a un certo punto Dio ha deciso di chiudere i loro occhi, chiudere il loro udito e ha detto: basta, ho cercato di aiutarvi, ho cercato di istruirvi, vi ho dato occasione dopo occasione, sono stato fedele tutto questo tempo e voi, volte dopo volte, continuate a girare le spalle a me, continuate a disubbidirmi, così basta, per voi non ci sarà più un'occasione. La conversione di una persona presuppone che la parola di Dio sia predicata, questa persona ascolta la parola e la comprenda, e solo così riesce ad arrivare alla fede. Romani capitolo 10, versetto 17, dice così: così la fede viene da ciò che si ascolta, e ciò che si ascolta viene dalla parola di Cristo. Ma tra l'ascoltare e il comprendere c'è un buco lì, succede qualcosa. Perciò il primo passo, la parola viene predicata, e il terzo passo è la persona riuscire a comprendere questa parola. Il secondo, lì in mezzo, è un agire dello Spirito Santo che ci illumina. Cioè, cosa vuol dire illuminarci? Ci dà la capacità
di comprendere quello che è stato predicato. Ok? Quindi questa capacità di comprendere la predica, comprendere la parola di Dio, non solo la predica ma anche la parola scritta, non comprendere nel senso di comprendere un testo qualsiasi, ma comprenderla come parola divina che trasforma. Questo è possibile soltanto con l'agire dello Spirito Santo in noi. Perciò noi ascoltiamo la parola, lo Spirito Santo agisce sul nostro cuore, abilitando, non so se posso usare questa parola, abilitandoci a comprendere quello che è stato detto. Dopo noi comprendiamo e una volta compreso viene la fede. Perché? 1 Corinzi 2,14 dice: ma l'uomo naturale non riceve le cose dello Spirito di Dio, perché esse sono pazzie per lui e non le può conoscere, perché devono essere giudicate spiritualmente. L'uomo naturale, cioè la nostra condizione, senza avere lo Spirito Santo in noi, non ci permette di comprendere o di giudicare le cose spirituali. Ok? Avete capito fin qui? Tutto a posto? Perfetto. Questo vuol dire che pure la Bibbia, nella mano di una persona che non ha lo Spirito Santo o che non necessariamente non abbia lo Spirito Santo, ma la Bibbia nella mano di una persona, senza che lo Spirito Santo agisca su questa persona, diventa un libro qualsiasi. La persona leggerà, può fare le analisi, come si dice, le analisi testuali e tutto quanto, può comprendere o interpretarla nel senso di un testo, ma mai come parola di Dio. La persona leggerà, ad esempio, la storia di Giona, sarà come leggere l'Odissea. È una storia. Soltanto attraverso l'agire dello Spirito Santo in noi è che possiamo comprendere i misteri di Dio rivelati su quella parola. È questo che Gesù stava dicendo a loro. Di nuovo versetto 11. Egli disse loro: a voi è stato dato di conoscere il mistero del regno di Dio. A voi è stato dato, non avete conquistato. È stato regalato a voi questo privilegio di conoscere il mistero del regno di Dio. Ma a quelli che sono di fuori tutto viene esposto in parabole, affinché vedendo vedono sì, ma non discernano, udendo odano sì, ma non comprendano, affinché non si convertano e non siano perdonati. A voi è stato concesso di andare insieme a me, a voi è stato concesso di imparare da me, a voi è stato concesso di non solo osservare, ma vivere tutto questo tempo, non solo insieme a me, ma anche partecipando con me di tutto quello che stavo facendo. In altre parole, sto parafraseando Gesù. Okay? Voi avete ricevuto questo dono, questo privilegio, questa grazia. Gli altri invece, quelli di fuori, quelli no. A loro verrà insegnato attraverso le parabole, così vedranno e non udiranno. Vedranno e udiranno, ma non discerneranno, né comprenderanno, affinché non si convertano e non siano perdonati. Attenzione, non si trattano di persone innocenti, come ho già detto prima. Quelle persone avevano già, volte dopo volte, rifiutato il richiamo da parte di Dio, rifiutato di obbedirlo, rifiutato anche di riconoscere Gesù come il Messia promesso. Su quelle persone aveva già caduto, loro avevano già ricevuto un giudizio da parte di Dio. Non erano assolutamente persone innocenti. Non è che Dio arbitrariamente abbia impedito loro
di ascoltare, di capire e di così arrivare al ravvedimento. C'è un teologo puritano, Stephen Chernock, nel suo libro L'esistenza e l'attributo di Dio, gli attributi di Dio, parlando della profondità della depravazione umana, c'è una dottrina che si chiama dottrina della depravazione totale. Cosa significa? Che ogni attributo, ogni aspetto, meglio, ogni aspetto della natura umana è stata corrotta dal peccato. Siamo totalmente malvagi, non nel senso che siamo il più malvagi possibile per una persona, ma che ogni aspetto della nostra natura è stato corrotto. Avete capito il senso? Sì? Il peccato ci ha corrotto in ogni aspetto, non c'è neanche un aspetto della nostra natura umana che non è stata corrotta dal peccato. Lui, parlando di questo argomento in questo libro, ha detto qualcosa simile, l'ho parafraseato. Se Dio offrisse se stesso all'uomo 1000 volte nello stesso modo, la natura umana nel suo stato naturale lo rifiuterebbe 1000 volte, a meno che lo Spirito Santo cambiasse il cuore suo. Questo parla dall'impossibilità dell'uomo naturale, l'uomo senza l'agire dello Spirito Santo, andare verso di Dio. Noi non riusciremo mai a fare questo primo passo, perché non possiamo. La nostra natura peccaminosa ci impedisce solo di capire il minimo di quello che viene parlato riguardo la parola di Dio. Prima ci serve che la grazia di Dio, la sua misericordia, attraverso lo Spirito Santo, che agisce su di noi, ci abilitando a conoscere questo Dio. L'uomo naturale non può e non riesce a venire a Dio con le sue proprie forze e neanche con il suo intelletto. È Dio che nella sua immensa grazia apre i nostri cuori affinché possiamo comprendere il messaggio della croce. Versetto 13. Poi disse loro: non capite questa parabola? Come comprenderete le altre? Praticamente questa semplice, questa facile, non riuscite a capire, allora le altre come fate ad imparare? E fica evidente che nonostante loro camminassero insieme a Gesù, anche loro avevano difficoltà di vedere il tutto del suo ministero e di quello che insegnava. Nonostante imparassero da lui, non solo da quello che insegnava, ma soprattutto da quello che faceva, non riuscivano a capire completamente. Gesù non tratta questa situazione o questa loro difficoltà di comprendere la parabola come qualcosa normale. Possiamo dire che li ha rimproverati. Come mai non capite? Come mai non riuscite a comprendere quello che insegno? Giusto voi, a cui è stato concesso questo privilegio, questa grazia di imparare i misteri di Dio, del regno di Dio. Questo vuol dire che c'è una nostra responsabilità in questo. Nonostante sia grazia di Dio, esiste una responsabilità dalla nostra parte di cercare di approfondire le nostre conoscenze. Leggere la Bibbia, studiare. Di nuovo, niente di questo sarà merito nostro, ma c'è sì una nostra responsabilità. Noi che abbiamo già ricevuto lo Spirito Santo, anche a noi, così come a quelle persone lì, nonostante a loro non c'era stato concesso lo Spirito Santo, perché questo è venuto solo dopo, loro vivevano insieme a Gesù, noi abbiamo già un privilegio che loro non avevano, come cristiani, abbiamo lo Spirito Santo in noi, che ci abilita
a conoscerlo. A noi è stato concesso questo privilegio di comprendere i misteri del regno di Dio. E questo vuol dire che insieme a questo privilegio dobbiamo anche essere diligenti nei nostri sforzi. C'è un grande filosofo una volta ha detto: con grandi poteri, grandi responsabilità, conosciuto come Dio Ben. Se abbiamo ricevuto questo Spirito Santo, se abbiamo ricevuto il privilegio di poter comprendere, dobbiamo usarlo nel modo corretto, non usarlo lo Spirito Santo, dobbiamo usare questo privilegio che abbiamo ricevuto, essendo diligenti con questo. Poi dal versetto 14 in poi Gesù inizia allora a spiegargli cosa significava quella parabola. Il seminatore semina la parola. Quelli che sono lungo la strada sono coloro nei quali è seminata la parola, e quando hanno udita, subito viene Satana e porta via la parola seminata in loro. Coloro che ascoltano, ma che non sorge nessun effetto. Avete già visto o avuto l'opportunità di predicare o di cercare di evangelizzare qualcuno? Quella persona malapena vuole ascoltarti, se molto ci permette di parlare per educazione, finito, gira le spalle e vai via. Nessun problema. Ma sono di queste persone che Gesù sta parlando. E così quelli che ricevono il seme in luoghi rocciosi sono coloro che quando odono la parola la ricevono subito con gioia, ma non hanno in sé radice e sono di corta durata. Poi quando vengono tribolazione o persecuzione, a causa della parola, sono subito sviati. Sono così deboli e superficiali, immaturi nella fede, che nella prima difficoltà, nella prima tribolazione, spariscono dalla Chiesa. Avete già visto qualcuno che ha fatto così? Io tante volte. Altri sono quelli che ricevono il seme tra le spine, cioè coloro che hanno udito la parola, poi le ansiose preoccupazioni mondane, l'inganno delle ricchezze, l'avidità delle altre cose penetrate in loro, soffocano la parola, che così riesce infruttuosa. Forse qui c'è il più grande gruppo all'interno della Chiesa. Persone che ascoltano, che a volte sembrano di essere cristiani, credenti, fedeli, ma che in realtà i loro cuori appartengono a qualsiasi altra cosa, ai desideri mondani, peccaminosi, o ad avere come si dice, la sua professione, una vita professionale, la carriera si dice? Sì? Avere una bella carriera, magari la professione che ha sognato fin da piccolo, oppure permette che le ansie delle cose che succedono ogni giorno nelle nostre vite occupino un spazio nel nostro cuore che dovrebbe appartenere a Dio, e tante altre cose. Poi ci sono quelli che hanno ricevuto il seme in buona terra, e sono coloro che odono la parola e la accolgono e fruttano il 30, il 60 e il 100 per uno. Una buona raccolta era considerata tra 5 e 15 volte. Gesù sta dicendo che coloro che accolgono la parola di Dio, coloro che hanno la buona terra, non fruttificheranno tra 5 e 15, ma 30, 60 e 100.
La parola di Dio è seminata ogni sabato, ogni domenica, in ogni gruppo di studio, in ogni incontro di preghiera. Questo è il primo esempio della parabola. Il seme poi trova diversi tipi di terra, cioè la parola di Dio trova diversi tipi di risposta dal nostro cuore. La prima terra, lungo la strada, ascolta, ma perde. Persone che semplicemente non vogliono e basta, persone che disprezzano quello che hanno ascoltato o a volte ci disprezzano come cristiani. Il suolo roccioso riceve, ma non persevera, riceve come qualcosa di nuovo, magari una nuova opportunità di vita, un'opportunità di cambiare vita, forse di diventare anche una persona migliore, ma senza radici cadono nella prima difficoltà. La terra tra le spine ascolta, ma permette che le altre cose della vita soffochino la parola di Dio. Sono le nostre priorità. Dov'è il nostro cuore? Dove sono o in chi o cosa sono le nostre priorità? Appartengono a Dio o a qualsiasi altra cosa? Chi sta occupando il trono della nostra vita? La quarta terra, la terra buona, ascolta, produce frutti, produce in grande quantità, perché comprende che non si tratta di noi, non siamo noi il centro dell'universo, non siamo noi le cose più importanti delle nostre vite, è Dio e dobbiamo metterlo nel posto che aspetta Lui. In quale terra la parola è stata seminata stasera? Qual è lo stato del mio cuore, del vostro cuore? Come riceviamo ogni sabato, ogni domenica, in ogni incontro, la parola di Dio? La terra rappresenta la nostra situazione spirituale. Qual è la tua situazione spirituale stasera? Il nostro cuore è pronto a ricevere questo seme? È pronto a fruttificare? Siamo disposti a annaffiare, si dice, questo seme affinché lui cresca e fruttifichi? Cosa vuol dire prendere cura di questo seme? Come ho detto, è sì ascoltare la parola, è studiare la parola, ma è anche avere una vita di preghiera, una vita di comunione con i nostri fratelli, con la Chiesa, partecipare ad esempio della cena del Signore. Voi state facendo queste cose? Nonostante sia la grazia di Dio ad operare in noi, come ho detto, noi abbiamo anche le nostre responsabilità. La sovranità di Dio non toglie da noi la nostra responsabilità come cristiani. Non tutti quelli che ascoltano la parola
fruttificano. Ma tutti quelli nei quali la parola di Dio ha veramente agito, tutti quelli che sono terra buona, inevitabilmente producono frutto. Questo vuol dire che possiamo identificare se tu e io siamo terra buona o no. Stiamo producendo frutti. La nostra Chiesa, il nostro luogo di lavoro, o a scuola, università, loro stanno vedendo i frutti che stiamo fruttificando? Perché se non è così, la notizia che ho per voi forse non è molto buona. Se siamo terra buona, fruttifichiamo, e non poco. Io non sono qui per giudicarvi, assolutamente, ma l'intenzione è di farvi ragionare sulle vostre vite, su come accogliete la parola di Dio che è seminata in voi, e soprattutto vi invito a osservare i vostri frutti. State fruttificando, ragazzi? Come la nostra vita, la mia vita, la tua vita sta riflettendo la gloria di Cristo dove siamo. Che questo possa essere una sfida per voi. Amen? Preghiamo. Grazie Signore, grazie perché il tuo Santo Spirito ci insegna, ci istruisce, ci abilita a capire i misteri del tuo regno, Padre. Aiutaci, Signore, a fruttificare. Aiutaci ad essere fedeli, a essere diligenti con la tua parola, Signore. Aiutaci a mettere in pratica. Che possiamo essere esempi, non solo qui, ma soprattutto là fuori, Signore. Che le persone possano guardarci e vedere te. Che la nostra vita sia anche una benedizione per loro. Aiutaci, Signore. In nome di Gesù. Amen. Gruppo di lode. Siamoci in piedi. Mettiamo la Chiesa a cantare con noi, offrire modo di finire il culto, non è ancora finito, ma che possiamo finire lodando il nostro Signore, chiedendo a Lui che possa fruttificare tutto quello che foi detto qua stasera. Possiamo tornare dopo con più conoscenza della parola del nostro Signore. Tutto è stato preparato qui, la casa e anche il mio cuore. Tu sei il motivo per il quale sono
sono arrivati qui e ora siamo più di 2 o 3, i cuori sono predisposti a bruciare per te. Tutti i versi e canzoni che io canterò, tutte le volte che mi prostro, io voglio dirti che tu hai il regno, la gloria per sempre, tu hai il dominio, la forza, amen, amen. Tu hai il regno, la gloria per sempre, tu hai il dominio, la forza, amen, tu sei santo, tu sei santo, sull'altra è come te, sull'altra è come te, sull'altra è come te, sull'altra è come Gesù, tu sei sull'altra è come te, sull'altra è come te, sull'altra è come te, sull'altra è come te, tu sei santo, tu sei santo. Sull'altra è come te, sull'altra è come te, sull'altra è come te, sull'altra è come Gesù, tu sei santo, tu sei santo. Sull'altra è come te, sull'altra è come te, sull'altra è come te, sull'altra è come Gesù, tu sei santo, sull'altra è come te, sull'altra è come te,
sei santo, Signore, e nessun altro è come te. Grazie, Padre. Abbiamo gli avvisi adesso. Avvisi. Aga Music. Il 26 settembre, attenzione all'orario, 18, non 18:30, alle 18, ok? Faremo la seconda edizione del nostro Aga Music e anche il nostro secondo anniversario, si dice? Anniversario, ok? Quindi faremo entrambi nella stessa serata. Invitate i vostri amici, invitate tutti quanti, e gli nemici. Sarà una bella serata di lode, di adorazione al nostro Dio, e probabilmente faremo qui nella sala nera, giusto? L'anno scorso abbiamo fatto nella sala culto, stavolta faremo qui. Altri avvisi? I battesimi il 6 settembre. Non è ancora confermato, credo, dove sarà, ma nonostante ci sia l'indirizzo lì, non sappiamo ancora se sarà nel solito locale. Informeremo tutta la chiesa, ok? Altre cose? No? Ok. Come ho detto prima, dal prossimo sabato, la prossima settimana, inizieremo una serie di predica basata sui temi che avete messo sul formulario. Quel formulario è ancora aperto. Se avete qualche suggerimento di assunti, di argomenti da trattare, potete compilarli, è anonimo, e vedremo se riusciamo a parlare a riguardo, ok? Poi i ragazzi prepareranno, metteremo anche un cronogramma delle prediche e i temi che vedremo. Un'altra cosa che ho parlato riguardo ai ritardi per il culto. Probabilmente quelli che sono arrivati per ultimo magari hanno pensato: ha parlato per me, ma no, ho parlato per praticamente tutti. Abbiamo iniziato il culto con neanche 10 persone forse, quindi ho parlato per tutti quanti, ok? Se per caso sei arrivato per ultimo e ha pensato che guarda che Junior ha parlato per me, non è per te. C'è stato un culto, mi ricordo benissimo, che è iniziato con la lode qui davanti, io e Matteo, non so se Matteo si ricorda, eravamo solo noi due, e tutti gli altri sono iniziati ad arrivare verso la seconda canzone, terza più o meno. Quindi immaginate com'è, ok? Nient'altro? Non faremo i piccoli gruppi stasera. Dalla prossima settimana in poi ritorneremo con i piccoli gruppi solitamente ogni sabato, tranne quando ci saranno qualcosina di diverso. E basta, preghiamo per finire il nostro culto. Grazie Signore, grazie per questo privilegio, Padre, di adorarti, di lodare il tuo santo nome, di essere qui, sfruttare questo tempo con i miei fratelli, Signore. Grazie perché questa è una famiglia che tu ci hai concesso, Signore. In Cristo Gesù siamo stati fatti fratelli uno dell'altro e figli tuoi per adozione. Aiutaci a trascorrere questa settimana, Padre. Prendi cura di ognuno di noi qui. Benedica questi ragazzi in nome di Gesù. Amen. Un'ultima? Sì, diciamo un'ultima canzone come al solito. Tutta la chiesa, dai, siamoci in piedi, tutti, dai, l'ultima canzone, finiamo con gioia, con allegria.
Cantiamo insieme. Vince l'orgoglio ed il peccato, di cui amore è così grande, ire di gloria, Gesù wait at the end. Che scotte tutto, che ci stupisce in ogni istante, ire di gloria, Gesù wait at the end. Questa è la grazia tua, il tuo infinito amore, hai preso il posto mio, portato i pesi miei, hai dato la tua vita perché io fossi vivere. Oh, Gesù, io canto di ciò che hai fatto in me. Spazza via. Spazza via la confusione che ci ha reso suo figlio e figlie, ire di gloria, Gesù wait at the end. Guida il mondo con la giustizia, il cui splendore è come il sole, ire di gloria, Gesù wait at the end. Questa è la grazia tua, il tuo infinito amore, hai preso il posto mio, portato i pesi miei, hai dato la tua vita perché io fossi vivere. Oh, Gesù, io canto di ciò che hai fatto in me. Dio è colui che ha vinto la morte, è l'agnello di Dio è colui che ha vinto la morte, è l'agnello di Dio, la morte, degno è l'agnello di Dio, degno sei. Questa è la grazia tua, il tuo infinito amore, preso il posto mio, portato i pesi miei, hai dato la tua vita perché io fossi vivere. Oh, Gesù, io canto di ciò che hai fatto in me. Amen. Dio vi benedica. Ciao.